Il primo premio Andrea Renzi di Stuporizia, che nella sua intima e decorata denuncia lavori si estende corralmente a tutte le persone, nella splendida situazione di vita parallela e complementare che molti desiderano sia loro senza saper riscrivere. Scusate, ma forse un'altra notte. Di Andrea Renzi, ti sto accanto. Ti sto accanto, posso fare solo questo. Vivere con te, per quanto ci rimane. L'ansia di ripartire si estingue della pena. Mano nella mano, come appello a quanto abbiamo amato. Altro sguardo, verso i miei occhi, al mudo interrogarsi sul destino. Su quanto rimane per essere cosciente di noi stessi, nel dirti che ti amo, disperato. Grazie. Grazie. Applausi. Grazie. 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 Grazie.